ciao a tutti accetto con molto piacere l'invito di carta carbone festival a leggere un mio testo per la giornata mondiale della poesia o per i giorni immediatamente precedenti il testo che io ho scelto si intitola il tacco dello stivale un testo inedito e fa così vengo da una terra dove mi hanno insegnato che riparare è male riparare è una toppa peggiore dello strappo in fondo la confessione della sera è una colpa che mette in mostra ciò che sfalsa il più vieto tradimento riparare in sé il guasto e non vale a nulla l'arte antica del combattimento vengo da una casa dove ho imparato che riparare è bene riparare è giusto perché è giusta che il rammendo rammenta che nella claudicante marcia dei discorsi il vero è sovente un atto di piacere che si muta continuativamente sta sullo sfondo dei silenzi di mio padre l'ultima forma di catarsi sono le viti nuove le rondelle la riga grossa come un'infezione che lascia il passaggio fino della saldatrice la morsa stringe l'occhio si disserra e morte e più memoria che disinganno